Sant'Antonio, modello di amore alla Vergine Santissima. La prima radice dell'amore alla Madonna è l'amore a Dio. Chi ama il Dio deve pure amare tutto ciò che Dio ama. E il Signore ha prediletto Maria fra le creature. Sant'Antonio si distingue fra i più fervidi amanti della Vergine. Non cessò mai di pregarla e di predicarne le grandezze. L'amorosa fiamma gli si attaccò al cuore quando, giovanetto, fu messo in educazione all'ombra del santuario di Maria, che sorgeva vicino alla sua casa. Dice un suo biografo: «Così disponeva il Dio, che fino dalla prima infanzia il piccolo Fernando avesse per istitutrice Maria, la quale gli sarebbe stata sostegno, guida e sorriso nel vivere e morire». Fattosi poi apostolo famoso, il demonio, fremente per le sconfitte patite dalla sua predicazione, gli comparve una notte. Lo afferrò per la gola e lo strinse così forte da soffocarlo. Il santo, avendo invocato dal fondo del cuore la valida protezione della Vergine, sua maestra d'infanzia, si trovò immerso in una luce insolita e vivissima che inondò la sua cameretta. E lo spirito delle tenebre, confuso, se ne fuggì via. Il frutto saporito dell'amore della Vergine Madre è il cielo. Chi la ama davvero, filialmente, non andrà perduto in eterno, perché tra i mortali è fontana verace di speranza. È necessario però che sia un amore forte, fatto non solo di preghiere, ma di imitazione delle sue virtù, specialmente dell'umiltà, della purezza, della carità. Miracolo del Santo. Un certo frate Bernardino, nativo di Parma, per un male sopravvenutogli era diventato muto da 2 mesi. Ricordando i miracoli di Sant'Antonio, in lui ripose piena fiducia e si fece portare a Padova. Accostandosi devotamente alla tomba del santo, cominciò a muovere la lingua, tuttavia ancora muto. Perseverando nella preghiera fervorosa insieme con gli altri frati, finalmente alla presenza di numeroso popolo, riacquistò la favella. Fuori di sé dalla gioia, uscì in lodi al taumaturgo ed intonò l'antifona della Vergine, «Salve, Regina!» e cantò col popolo e con grande devozione. Preghiamo. O amabile Sant'Antonio, che glorificasti sempre il Signore e lo facesti glorificare dagli altri, per l'innocenza della vita, per la tua carità a Dio e agli uomini, e con la fama dei favori e dei miracoli senza numero, di cui la bontà divina ti ha fatto dispensiere, stendi anche su di me la tua protezione. Quanti pensieri, desideri, affetti disordinati, seduzioni del mondo e del demonio tentano potentemente di allontanarmi da Dio. E che diventerei senza Dio, se non un povero nella più squallida miseria, un cieco brancolante tra le ombre della morte eterna? Ma io voglio vivere con Dio, sempre unito a Lui, mia ricchezza ed unico sommo bene. Per questo ti invoco umile e fidente. Fa, caro santo, che io sia santo nei pensieri, negli affetti e nelle opere, come lo fosti tu. Ottieni a me dal Signore fede viva, perdono di tutti i miei peccati e di amare senza misura il Dio ed il prossimo, per meritare di venire da quest'esilio all'eterna pace del cielo. Amen.
Momento della preghiera personale. Rivolgiamoci con fede e devozione a chi dall'alto, e solo se lo desideriamo con tutto il nostro cuore, ci guida e protegge. Recitiamo ancora due Padre nostro, due Ave Maria, due Gloria al Padre. Ti si moja utjeha.
Se cerchi miracoli, ecco come si infuga la morte, l'errore, le calamità e il demonio. Ecco gli ammalati divenir sani. Il mare si calma, le catene si spezzano. I giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Si allontanano i pericoli e scompaiono le necessità. Lo attesti chi ha sperimentato la protezione del Santo di Padova. Il mare si calma, le catene si spezzano, i giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Il mare si calma, le catene si spezzano, i giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Sant'Antonio, prega per noi e saremo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, il ricordo di Sant'Antonio, dottore evangelico della Chiesa, allieti la tua famiglia, affinché, forte del suo spirito, meriti di godere un giorno la felicità eterna del cielo. Per Cristo nostro Signore. Amen.